Andiamo a vedere vestiti ragazze Eccoci Allora Cambi della matrile Fai i twisti voi Da qua Questo è dell'amati Questo è dell'alice Ah no, questi sono dell'alice Questi sono dell'amati No Ripa, ripa Questa è canza Comunque Sì ma non c'è Borsa azzurra con il G quella Dietro la titta Terremotino Quella era verde Sotto la verde C'è quella blu Arrivano le modelle qui Ciao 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 Comunque Ti mi conosci Come se vuoi? Ecco la Eccola E' giusto questo Sa questa Ok Ciao No Allora di qua poi c'è lo stuino chiaramente Si va avanti Sì Equipatimela Sì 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 Equipatimela Sì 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 Sì